Ciao a tutti, benvenuti sul canale Muay Thai Nak Muay Stories Il protagonista di questo video è un forte Nak Muay degli anni 2000 Il nome di questo temibile combattente è Trijek Trai. Trijek è stato un grande Mat Muay, forte nei pugni infatti aggrediva i suoi avversari con delle combinazioni di braccia tremende, potentissime che gli hanno fatto guadagnare tra l'altro non pochi K.O. nella sua carriera una carriera in cui ha vinto due volte il titolo di campione della Thailandia, due volte il torneo Toyota e per ben tre volte il titolo di campione del mondo WMC. Tricek combatteva nella categoria tra le 126 e le 135 libbre e non aveva un'arma micidiale soltanto nei suoi pugni, possedeva anche un terribile lochicchio molto temuto dai suoi avversari. Ma soprattutto era un abile combattente nel clinch. Era molto forte. Sia nelle proiezioni che nelle ginocchiate, sbilanciamenti, era molto temibile in questa fase del combattimento. Combatte tre match contro il famoso e Firetex. Il primo nel 2004 lo perde per KO tecnico, ma poi nel 2005 combatteranno un secondo match dove Tricek vincerà per KO, grazie eh, a una sequenza di pugni micidiali, ricombatteranno poi nel 2006, l'anno successivo. Con in palio il titolo dell'Umpini, nelle 126 libri combattono un match molto bello da parte di entrambi, eh, molto combattuto. Eh, mostreranno. Eh, Tutti e due combattenti delle bellissime tecniche di braccia, di calcio, eh, un bellissimo clinch, però devo dire che il verdetto secondo me è un po' discutibile Infatti il perderà i punti in questo match, ma se osservate bene, secondo me ci poteva stare ancora una vittoria perché gli ultimi due round... Ha nettamente dominato, soprattutto nella fase del clinch, che nella Muay Thai è molto importante. Ma questo è il mio parere. Ovviamente la decisione finale spetta poi ai giudici. Però vi consiglio di andare a vedere tutti i match di questo straordinario Nak Muay. Perché eh, sono molto intensi, sono molto combattuti. Ne trovate molti su YouTube. Se il video vi è piaciuto iscrivetevi al canale, condividetelo, mettete mi piace e al prossimo video. Ciao a tutti!